questa puntata delle pillole per acquistare casa in sicurezza. Oggi continueremo a parlare della visita degli immobili, nello specifico cosa chiedere quando visiti una casa. In realtà devi sapere che non ci sono molte domande da fare, ma quelle poche che ci sono hanno una grande importanza. Vediamo allora le domande che ti sono utili per meglio inquadrare se l'immobile che ti interessa è un buon acquisto oppure no. Attenzione, considera che alcune di queste domande sono specifiche per gli appartamenti in condominio, quindi nel caso ti interessasse una casa singola, non considerarle. Domanda numero 1. Di che anno è l'immobile? Questa è una domanda molto semplice che però potrebbe non trovare risposta nel caso, ad esempio, il venditore sia un privato. È comunque verificabile dall'atto di acquisto o sulla visura dell'immobile. Perché è importante questa domanda? Perché a seconda di quanto è vecchia la costruzione può avere caratteristiche più o meno buone. Una casa che ha 10 anni, ad esempio, non potrà mai essere energeticamente efficiente come una nuova o di 2 anni fa. Immagina se la casa invece ne ha 40. Questo impatta moltissimo sulle spese condominiali e sui costi di riscaldamento, perché una casa non nuova non è ben isolata e quindi c'è molta dispersione di calore. Questo significa spendere molto di riscaldamento. Un altro fattore su cui incide la vecchiaia della casa sono i lavori straordinari. Più è vecchia e più è probabile che a breve si dovranno spendere migliaia, se non decine di migliaia di euro per tinteggiarla, oppure fare il cappotto, o cambiare la caldaia, oppure ancora rifare il tetto. Insomma, tutte quelle manutenzioni necessarie ad una casa vecchia. Domanda numero 2. Il riscaldamento è centralizzato o autonomo? Di questo aspetto ne ho parlato molto in dettaglio nel mio libro ed ovviamente tu già sai che la miglior scelta per costi ed affidabilità è il riscaldamento centralizzato, perché la riparazione se si rompe e la manutenzione periodica sono a carico di tutti, mentre con il riscaldamento autonomo è tutto a spese tue. Centinaia di euro che ogni anno se ne escono dalle tue tasche per ingrassare gli idraulici. Inoltre, per tenere sempre l'acqua ad una temperatura elevata, una piccola caldaia di un riscaldamento autonomo deve funzionare molto di più di una grande e centralizzata. Questo significa che spendi anche di più di gas ed energia elettrica con il riscaldamento autonomo. Con il riscaldamento centralizzato però devi stare attento ad un dettaglio molto importante. Devi chiedere se l'impianto di riscaldamento è provvisto del contachilocalorie. Questo parolone altro non è che un contatore che ogni appartamento ha e che l'amministratore di condominio usa per sapere quanta acqua calda il riscaldamento ha effettivamente consumato. Senza di questo hai il rischio di pagare più di quello che dovresti. Se non viene utilizzato questo sistema, le spese di riscaldamento ed acqua calda vengono divise in base ai millesimi. Sia che tu abbia usato il riscaldamento, sia che tu l'abbia tenuto spento. Quindi una vera e propria fregatura. Fortunatamente da un paio d'anni a questa parte è obbligatoria l'installazione di questi meccanismi, quindi verifica sia presente. È inoltre meglio se eviti anche le soluzioni alternative come i sensori per i termosifoni. Questi sono dei piccoli dispositivi che in base al calore che ogni tuo termosifone emana fanno un calcolo per far sapere all'amministratore di condominio quanto hai usato il riscaldamento, un metodo decisamente più impreciso del contachilocalorie. Domanda numero 3. Che tipo di impianto c'è per produrre l'acqua calda? Come ben sai ci sono vari tipi di macchinari che producono acqua calda, per i lavandini da doccia e per il riscaldamento, caldaia a gas, pompe di calore, caldaia a pellet. Ce ne sono anche altri, ma questi 3 sono i principali. È inutile nasconderlo, se hai un condominio vecchio ed ha una caldaia a gas, preparati a pagare una montagna di soldi per il riscaldamento. Questo perché una casa poco isolata ed una caldaia che deve continuare a funzionare per scaldare l'acqua sono una cattiva coppia. Se invece la casa ha una pompa di calore con i pannelli solari e fotovoltaici sul tetto, allora la situazione è molto migliore, perché questo impianto ti garantisce energia ed acqua calda quasi gratis. Meglio ancora se è presente, assieme alla pompa di calore, una piccola caldaia a gas di supporto per evitare di restare al freddo dovesse fare troppo gelo, perché le pompe di calore non lavorano bene con temperature molto basse. La caldaia a gas, in questo caso, è un ottimo supporto ed è molto consigliata. Come abbiamo visto, invece, la sola caldaia a gas non è la soluzione ottimale. Infine abbiamo le caldaie a pellet. In breve, stanne alla larga, il più possibile, soprattutto se stai valutando un appartamento in un condominio. Te lo sconsiglio perché hanno bisogno di molto spazio condominiale, e quindi spazio che tu paghi, per stoccare i pellet e necessita di una costante pulizia. Ho personalmente visto costruttori costruire complessi composti da 7 palazzine riscaldate da una sola caldaia a pellet. Roba allucinante. Persone che abitano in questi appartamenti mi hanno infatti personalmente confermato che pagano un prezzo folle per il riscaldamento, il triplo del normale.
Poni quindi molta attenzione a questo dettaglio. Domanda numero 4. A quanto ammontano le spese condominiali comprensive di riscaldamento ed acqua calda? Questa domanda è abbastanza intuitiva. Devi capire quanto ti costa il condominio o comunque mantenere la casa di bollette in un anno, perché queste sono spese aggiuntive che dovrai affrontare. Non è raro trovare abitazioni con altissime spese accessorie e va pertanto verificato con cura. Domanda numero 5. Sono stati fatti dei lavori straordinari negli ultimi 5 anni, se la casa ne ha almeno 5? Questa domanda, che non ti serve in caso di immobili nuovi, ti serve per sapere se l'immobile è stato sistemato di recente. In caso contrario, devi prevedere che di lì a breve dovrai sostenere delle spese straordinarie per sistemare ciò che non va nell'immobile e dargli una rinfrescata con una tinteggiatura esterna. Questi sono tutti costi che si sommano al prezzo d'acquisto, pertanto stai in guardia. Vedremo nel prossimo video le altre domande da fare per inquadrare meglio l'immobile. Arrivati alla fine di questo video ho una buona notizia per te. Come sai, comprare casa è l'investimento più importante della vita e, se non fai attenzione, rischi di perdere molti soldi. Per questo ho scritto un libro per aiutare le persone a comprare casa, spiegando le difficoltà ed i tranelli di una trattativa immobiliare. Se vuoi rendere sicura l'esperienza più importante della tua vita, vai su www.compracasainsicurezza.com o clicca sul link in descrizione e richiedi anche tu una copia del mio libro Compra casa in sicurezza, la guida passo passo dalla trattativa alla consegna. Ci vediamo al prossimo video, ciao!